Buongiorno Ma è meraviglioso Dove stava il check? Comunque è stato creato da Maverick E si chiama face to face Ice Con Finale Raro Perché tutti questi perkmans Raga Basta Ma raga scusate un attimo E se mi date una spintarella Io alzo un ottimo volume Arvolo Ce l'ho bassissimo Al massimo Ok Ah addirittura c'è anche l'autorità di trasporto Bella Nico Andiamo andiamo Ha preso le modifiche delle LG Sì sì Che gli ho messo il colorito Praticamente c'ha i check moddati E si può modificare la macchina Raga e come vedete C'ho le LG Gialla Con le ruote da fuoristrada Andiamo andiamo Belli primeri Perfetto Trick stiroso Ah no no che non serve raga Che qua c'è il check del teletrasporto Bellissimo bellissimo Oh Filippo Raga che meteo strano Perché È mattina Ma è leggermente strano Ah questa è la nuova macchina Raga che non mi ho modificato io Sì Quell'elettrica Però c'è un problema Io il claxon di Natale Me l'ho messo sull'LG Perché c'ho il claxon di Natale Sono contento dunque Perché a me piace il claxon di Natale Sui Mi dimentico Raga è freno Invece c'è il check del teletrasporto Bella l'autorampa così Raga perdonatemi Una bella miniatura Perdonatemi Perdonatemi Ok Chi c'è sta qua Ah Flughi Ma quanto so contento Andiamo Andiamo Ah pure I pedoni c'è stanno Raga che non avevo visto Allora 8 check su 24 Pre-to-prese è iniziato Tutto bene Raga Belli i primeri Beh la miniatura mi pare giusto Certo Lei c'è tendevi Fa la miniatura Ok Facciamo attenzione Bello però Pure che ero Dede bene Guardate la macchinetta Dei blocchi Che te tagli Che te trolli da su Andiamo Andiamo Sì sì In tutte le macchine C'ho il claxon di Natale Raga Meraviglioso Povero gabbiano Pure su PC Sto povero gabbiano Raga Uh Questa Ma a marzo Devo pure tornare Su Xbox Raga 15 marzo Con la nuova versione Perdonami sui E andiamo Andiamo L'altra volta Ho fatto la miniatura Con la macchina Dei flughi E ci stava proprio Belli Allora Dove sta a Maverick Secondo il creatore Sì sì Ma come costa I flughi Il dodicesimo Che è successo Che l'altra volta Ha arrivato Primero Mi sa che non te la posso Donare la primera Che ti ho rubato A lei Incelevate Ok frate A te te sta bene Lo sai Sì Che mi hai trollato Nell'LTS Il villuca Non c'entrava niente Voglio schiacciare questo Oh non ci sono riuscito Raga Allora 14 check Su 24 Ma sa che Leggermente piccolino Sapete perché Uno può passare Di qua E non ci sono Tanti incidenti Ah Quale è vero Di la sua andare Sì Perché se uno va qua Regate Strada libera Diciamo Strada libera Però siamo vivi Ok Guardate il simboletto Porco Mozzo Crew Tutto baggato Nel finestrino No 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 Regà Trolle no Cortesemente Vedete Tipo riflette Il sole Ma Tutto Chiuso Regà Maverick Questa è quella Della polizia Guardati Oh No ma no Bello Come ha modificato Maverick Il veicolo Gli prende le modifiche Verde lime Verde metallico Quello della corona Allora Cosa abbiamo Quella nuova La Jubilee Potrebbe essere Proprio questa Occhio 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 Ma Filippo Vanto vai No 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 Che mi supera il creator Ah sbagliato Mi dispiace Allora Facciamo attenzione Guardi Concentrati Ma che Maverick Ma che hai messo qui Ecco perché Non sono riuscito A prendere niente Ma io non stavo Accinta Sui In giugno Che era idea No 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 Frate No eh No Frate Qua Dove Si riesca a fa Piccola Winky Lei ce l'ha arrivata No No Perché mi mette Sempre Sto Paraurti Strani Primeri Zitti Zitti Non mi superano Vero Legge Una spintarella Una spintarella Non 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 mi drolla A me poi le boost Poi le boost Sweet No che qua sbaglio C'è il cosetto Cori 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 Veloce No no Siamo ancora belli primeri Stare tranquilli Pizzuno è contento Con la piccola Winky Si si Cosa abbiamo Ambulanza Mettiamo la sirena Dov'ha questa Che ti freni Vorrei sapere Che ti freni Vedela va Dai Sbatti Sbatti Ok È potente L'ambulanza No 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 Grazie Grazie Dammi la spintarella Così andrò Leggermente Mio veloci Allora No è finito È finito Raga Si Gugartino No no Maverick Non hai preso Tutto quel boost No no Maverick Perdonami Non venga il creatore Ok C'era il pit stop Là per caso Perché Per un attimo È diventato invisibile Il Gugard Dove si conclude Aspettate un attimo Qua Dove oh Ah No vabbè Ha messo Il tubo raro qua Raga Aspettate Premi Per riparare il veicolo Ah posso cambiare le gomme Mettiamo queste morbide Ok Non so a cosa serviva Però va bene Che spettacolo Bellissimo Il face to face Di maverick Andiamo Dai raga Prima era la mia Perché ho sbagliato Grazie grazie Me l'hanno regalata Comunque Adesso abbiamo Un'altra bella caretta Ok Dopo un bel face to face Di maverick Ci giochiamo Un Gp Di a caio perico Però dovrebbe essere Nuovo Perché ne abbiamo Giocati due Uno con la moto O pure l'altro Con la moto Non lo so Comunque questa è Gara tuning Raga Non l'avevo mai portato Gara tuning Allora Ho avvisato I gentili suini Di non trollare Che dite Come andrà L'h Come andrà Che ho leggermente paura Ok Ok Per adesso Raga Colpo di lag Ma io Dico Quanti fps Sono sceso tipo A 30 Una cosa del genere Andiamo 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 Stanno pure a cascare Cuffiette Allora Ok Quella macchina è meglio Della carica Sui No raga C'è un lag Strano Veramente strano Non lo capisco A parte che Suino Questa lag Ok E ragazzi Non guidavo la carica Raga C'è una guida particolare Andiamo andiamo Guardalo Frena Frena Ok No raga C'è un lag Un dump Occhio No No Sui Eppure lag Sono dedicato Ok Andiamo andiamo Veloci Veloci adesso Guardalo Questa flughe Flughe è vero Che è far bravo Si Facciamo un sorpassino A flughe Mamma mia Che sorpassino Sui Ok Cori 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 Bello sto GP Come l'ha fatto Comunque Ma non capisco Perché è così pesante Caio Perì Ma potevo andare Per di qua Sui Credo Provo di sì No No Flughe Ma attenzione Stagalico Ok Oh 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 Flughe Flughe Devi aspettare Mi hai buttato fuori Mi hai fatto prendere il paletto Non vogliamo me vendico Guarda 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 Flughe Non so se te ne sei accorto Ho capito che c'è la prima rampa Il sito Però Che colpa tua Si è andato là Guarda C'è pure Date Pericoloso No è finito No è finito Flughi Flughi Ma sta laggato Ah laggato Regà Credo di sì Credo che ha laggato Regà Ma che te concludi Vorrei sapere Che te concludi Allora io ho scritto Flughi Che te trolli Vediamo cosa Ha da dire A sua discorso Regà Mirko Sto GP Laggava in una maniera Impressionante Scusami Scusami Di che Flughi Mi dovevi indicare Sappio Comunque sia Se vi è piaciuto Il face to face Spettacolare Di Maverick E questo Mini GP Da due minuti A Caio Perico Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo Il più bello E noi ci becchiamo Grazie a tutti